Se uno la legge non capisce, però tangenziale dell'Ovest, scendi dai suoi vertici profondi, squarta questi ponti di rovina, allunga il passo e riprimuovi le antiche macerie dalla porta, tangenziale dell'Ovest, questi affiammari debbono morire, c'è vedere il figlio e lasciarlo, non vive legge alcuno, né lontano senti il rimbombo del risanamento, butta questi ponti di squarcio dove pittori isolati muoiono in mutamento, qui la nuda ringhiera che ti afferra e una parabola di oriente accecata dal masochismo, qui non pura alcuna scienza, ma muore tutto putrefatto e conciso come una lama di crimine azzurro, come un bisturi folli che fa di questi paraggi la continuazione dell'Ovest dove germina via fiorita, cioè arrivavi da qua e andavi in manicomia, ti passevi. Grazie a tutti.